Oggi finalmente sappiamo qualcosa in più in merito alla moria delle anatre e dei pesci alla foce del fiume Acras. Era il mese di luglio allorquando alcuni cittadini ci informarono della presenza di diverse decine di anatre morte ai lati del fiume. Subito noi allertammo l'ASP, l'ARPA, il comune di Agrigento, che prelevò la carcassa di un'anatre e la inviarono all'istituto zooprofilattico. Qualche giorno dopo subito ci tranquillizzò dicendo che non era causa del virus dell'aviaria né dell'ingestione di materiale tossico. Oggi, grazie al fatto che l'ASP ha dovuto rispondere a un'interrogazione parlamentare, sappiamo il resto, sappiamo qual è la causa. La causa è data dalla presenza del batterio del botulino che produce delle tossine che hanno portato alla morte di queste anatre. Questo botulino si moltiplica in presenza di acque molto calde e contaminate come il fiume Acras. Quindi già oggi sappiamo la causa della morte definitiva.